Benvenuto nell'episodio speciale per San Valentino Fere, quest'oggi faremo dei Lucky Block con i cuoricini super mega fantastici, proprio super mega tema Ma con Solini è uscito anche un video nel secondo canale dedicato a San Valentino dove Fere apre un po' di cose che le ho regalato Quindi andatevelo assolutamente a vedervelo perché ci sono delle cose fantastiche che le ruberò malamente No non ci provare, tutto mio Stef è tutto mio E ragazzi come va? Io sono Fieri Niki E sono Stef che si è giocato a Minecraft E benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft dove oggi percorreremo una Lucky Race a tema San Valentino Stef Cosa vuoi di più oggi? Fagli vedere cosa ti ho regalato, tira fuori l'arma dai, falla vedere subito Sicuro? Non so se sono pronti Stef Aspetta che mi allontano un po' Ok, allora queste sono già delle caramelle, sono molto felice, sono i pop cycle Non si capisce bene perché sono un po' luccicanti, un po' strane È normale che mi devi dare delle caramelle giganti Fai vedere l'arma e il regalo più importante Ti piace? Cioè sì che ti piace, me l'hai regalato Sono un po' preoccupato su cosa accadrà quando la utilizzerai Però credo Ho paura Stef, ti dico la verità non ho ancora avuto il coraggio di premere il tasto sinistro Se vuoi farlo vado in lontananza Non c'è bisogno, non c'è bisogno E anche questi, guarda Anche i blocchi sono carini e anche l'armatura ovviamente è tutta rosa Ma soprattutto Fere, guarda bene i Lucky Block Sì Li vedi che hanno tutti i coriccini? Sì, sono bellissimi Sono davvero carini In ogni caso è pur sempre una gara Fere Quindi inizia a tornare un pochettino seria Non so come saranno questi Lucky Block Se hanno cose un po' d'amore, un po' caramellose, un po' di tutto Penso che abbiano caramelle Perché anche questi blocchi che mi hai dato, guarda Spaccane uno Fammi vedere, danno le caramelle? Yes Ok, le Pink Candy Allora, sei pronta? Sì Via Ma devi fare il 3, 2, 1 Non vale No, no, no Aia Lava Lava per me Io ho un pozzo La schivo Ok Pozione Lucky Splash Potion Beh Ho paurissima Se sono in difficoltà la userò Pozzo Io però sto trovando un botto di pesci Lucky Pizzic Leggings Che ti è successo, Steph? Eh, ha detto il tuo desiderio tipo più bello È verato Ok Io ho trovato dei Lucky Leggings Proprio a tema San Valentino Perché sono tutti rose Infatti sono rose E poi dei Lucky Boots È un Lucky Helmet normali Quindi non di San Valentino Sempre con un sacco di buff Quindi è una vita davvero altissima Io ho un problema Dimmi Praticamente Mi è esplosa la mia zona Ok E non ho modo di tornarci Aspetta, dove sei? Vuoi una mano? Ti do un po' di blocchi rosa Ah no, no Ho risolto Ho risolto Ho risolto Ho risolto Ho risolto Ok Aia Allora Steph, aiuto Che c'è? Aiuto, aiuto, aiuto Non hai capito Che c'è? Ci sono dei biscotti che mi attaccano Cosa? Non sto scherzando, Steph È impossibile Non sto scherzando Oh mio Dio, guardateli Guardate i biscotti Che faccio? E picchiali Via Via Io sto scappando Troppo danno, vedi? Non li posso picchiare C'è uno spawner di biscotti cattivi Ma dovrebbero essere tranquilli Cioè, San Valentino, Steph Ma che cavolo I biscotti non ti dovrebbero far male Aiuto Che succede? A me fanno scatare questi biscotti A me fanno scatare E dobbiamo toglierci dei biscotti Spacca, spacca il... Spacca lo spawner Spacca lo spawner Ok, vado Mi picchiano Ma posso così? No, penso di dover stare a mani nude Fa? No, non fa No, senza piccone non fa Però io non ho il piccone Pensavo di avercelo Io ho trovato pochi piccone No, ho trovato solo una canna da pesca Quindi non mi serve a niente Vabbè, io continuo sinceramente Vai, vado a chiudere Mi stavo dimenticando uno, porca miseria Questo è mio Ma... No Ma sono ricomparsi? Vabbè Eh... Sperando che non arriva la sfiga No, Steph Ho di nuovo i biscotti che mi fanno malissimo Io corro, eh No, Silverfish No Non posso morire di nuovo Basta biscotti E mo' come faccio? Non so Mmm... Come posso andare avanti? Aspetta Oh, oh, aiuto Facciamo così Perfetto E... Ferre? Ho cascata di sotto C'è stato un pozzo Ci sono stati dei Blaze Oh, mamma mia È difficile Ah, però eri molto più avanti di me Disgrazia No, no, biscotti No, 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 no I biscotti fanno davvero male No Perché ti sbalzano pure No Ho detto di no No, Ferre mi sono immettito i Blaze Io ti odio Ho detto Cerco di picchiarli Vediamo col mio martello Io mi tiro questa Oh Oh, mamma mia Prendi l'armatura Prendi l'armatura Metti l'armatura No, biscotti È un fight ridicolo Ti giuro, Steph Io scappo Ti giuro Sto combattendo con dei Blaze E con dei biscotti Ma ti sembra una cosa normale Uccidile Aiutami a ucciderle Cavolo C'è proprio lo spawn però Sono totalmente fatti tuoi Allora Spacca, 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 spacca Spacca, spacca, spacca Corri, Steph, corri, Steph Corri, Steph Ok No No, non mi buttate giù Dai, dai, basta Checkpoint No, i biscotti non fanno, Steph Ti buttano di sotto C'erano le caramelle che tanto ti piacevano Che mi hanno iniziato ad attaccare Porca miseria Eh, cosa posso mangiarmi in questo momento? Non c'ho cibo buono Porca Ah, questo, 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 questo Aspetta, mi, Steph È San Valentino Non mi puoi lasciare da sola Io la faccio più che Valentini Basta, biscotti Da dove spucano poi? Ti conviene Corri le dritte e rompere i miei blotti Ci provo Ma il problema è che mi buttano giù Ah, è arrivata, eh È arrivata Fede, dice il checkpoint Oh Alleluia Occhio Aspetta che ho trovato Me li sto ancora trascinando dietro Sì, questo è vivo Ma fate un'impressione assurda Basta Ti dicevo, ho trovato un'altra armatura laki rosa Quindi me la indosso Ok In utilità Non lo so Allora, vado Mangio, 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 mangio E buco Oh mio Dio, ho trovato un botto di roba No, Steph, Steph Dimmi Caramelle assassine stavolta Caramelle assassine? Sì, sì, sì Ma dove? Qui Attorno a me C'è presente quelle caramelle carine che avevo rosa? Le ho trovate in versione assassina Come i biscotti Capisci? Bene Piacevole E' proprio bella per San Valentino questa mappa Moltissima Cosa ho però trovato? Vabbè, è pur sempre una lucky block Quindi puoi avere fortuna Puoi avere sfortuna Perè Dimmi Ho trovato una chest Ok Che mi dà il più 3000% di attack damage Uh Buono, no? Vabbè, due pozzi di fila No, però Perè No, aiuto Pioggia di creeper Eh, l'ho notata, porca miseria Via, via, via Con il mio martello vi uccidio Io li massacro Ok Però il mio martello è straforte Spacca anche i blocchi, guarda Spacca tutti i blocchi instant Cioè, non va È fortissimo È fortissimo Andiamo avanti? Sì, dobbiamo entrare qui dentro E basta con questi pozzi E mo' come faccio io? Aspetta, aspetta, aspetta Dato che è San Valentino Oggi mi sento una persona gentile Guarda, Steph Vai, vai Buca di più Buca di più Te lo distruggo Vai, Fede Vai nella tua corsia ora Vai Però c'è l'acqua È un po' scomoda Però comunque apprezzo il tuo gesto Oddio, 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 oddio Ci sono caramelle anche dentro, vero? Caramelle assassine anche dentro Oh, no No, no, no Spaccamala Perché non ho ancora un piccone in tutta questa storia? Perché non ce l'ho? Perché? Io già faccio più Mi sono cadute cose in testa Mi sono arrivate altre caramelle assassine Con un'ondata incredibile Dove sto finendo? Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Mi faccio scattare tutto È colpa tua Ti prego No, io sto bruciando nella lava Ok, vado qui, vado qui Buccalo Buccalo L'Ender Pearl Steph Dimmi Diventa bellissima sta gara Muoviti ed andare avanti Dove sei ancora? Anche quello è capitato a me però con l'Envil Anziché con la lava Con l'Envil sono sopravvissuto Con la lava no No, di nuovo Perché io non ho un piccone Cioè, dall'inizio della partita No, neanche io Non ho mai trovato Che cosa è? Neanche io Che posso? È finito il Fire, stanno battendo in modo strano fuori da casa nostra Stanno facendo dei lavori, Steph Muoviti, non è una scusa per rimanere indietro Dai Io sono stravanti Penso di essere vicino alla fine Eh, lo so Ma io non so come andare avanti Perché Ok Io sono bloccato Capisci? Adesso dove devo andare? Prendo un'altra strada Vediamo se mi va di nuovo Oh no, si è distrutto tutto E ma? Beh Come inizio non è proprio fortunato Ma scusa, mi sono sopra la tua testa Adesso dove devo andare? Sopra la mia testa? Sì Davvero? Ah, sai cosa è successo? Ok, adesso devo riandare sopra Ma si è distrutto tutto Quindi ho necessità di prendere queste scale Ho recuperato la strada E rifarle Ok Adesso dove devo andare? Vai tutto su Ci sono un botto di cose da fare Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta che questo è pericoloso Lo sapevo Che è successo? Eh, esplosione Tutto a posto Eh, la mia strada qual'era? Ma l'ho rotta Vabbè Vai Stefano, la rossa Vado, vado, vado Sì, vai, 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 così Ma è strano però Io sto salendo su Ma sempre più su Sempre più su Sempre più su Ho vinto E tu sei appena morto Aspetto che finisci la gara Ti aspetto qui sopra Ci sarà un'arena di San Valentino qua Secondo te? Secondo me ti massacro all'arena Vediamo Ecco, tu di arena Sì, dai che poi andiamo nell'arena di San Valentino All'arena ti massacro Non credo Oh mamma mia Il mio martello è forte Ferri mi è venuta la nausea Ok, mi è passata Meno male Allora, io ho fatto tutto Devo fare tutta la strada di un altro posto Poi da qui che era esploso tutto Sfrutto Per tornare nella mia zona Esatto Tutto è esploso Giusto per farti capire È in ville che mi hanno ammazzato Ok E continui da lì Perché la fortuna non basta mai Ok A posto Perché picchio lento? Oh che bello Ci mancava solo quello Mi prendo questo Tutte le sfortune a te oggi Già, già, già Me li hai contagiate dall'altro Che scatto era? Non lo so Oh mamma mia E poi? Su mi pare Ma Sì, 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 sì Devi cercare di un altro È perché sei tutto un po' rotto Li vedi? Ok Tu dal rosso Continui là E vai Cioè, è stranissimo Sì, sì, sì Puoi diventare ancora più su È stranissimo È stranissimo Mi tengo le mele d'oro Per pestarti Perché se ti besta a sufficienza Recupero, ho capito L'aver perso No Tutto a posto Stai bene? Sì, sto bene Ok Sto ricordando che ho vinto Eh, l'ho notato Che l'hai ripremuto Questa scala l'ho dovuta rifare io L'hai visto che si sono tutte distrutte L'ho rifatta io Ho preso i pezzi L'ho dovuta rifare E poi? Sopra, sopra Devo già risolvere? Sì Non ce ne sono altri? Sì, sì, sì Sopra Che figata però Era bellissima Ecco ti Che a me è piaciuta tanto Devi fai un magnifico One Qual è? Cerchiamola Tu dirina Pronta? Vai Ok Bella Uh, carina Ok, allora Fere Aspetta Fere Eh Porca miseria Eh dai Dovevamo darci il via No, non penso Allora, sei pronta? Sì Ti massacro, eh 3, 2, 1 Guardalo che si crede anche forte Con quel Non è possibile Il campione No, avevi qualche effetto strano Il campione Torna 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 dentro Torna dentro Aspetta che sto ricercando il tasto per l'era Avevi qualche effetto strano Allora Forza Allora, io voglio far vedere Stai ferma Guardate Io premo una sola volta Non voglio rimorire Dai Fere Ho un'arma L'odio Che fa Altro che San Valentino 9,25 attack damage Con il sharpness 1 Dopodiché Ho una chest Che mi fa fare il più 3000% Dell'attack damage Ah, ecco dove l'inghiva Io potrei ammazzare qualsiasi cosa Con un solo colpo Allora non vale, Steph Allora non vale Oddio, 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 oddio Perché l'ho fatto Sono di nuovo i mostri a tema Mi fanno avere la nausea Sono carini Fai, ta Uccidili, Steph Con la tua arma di sediale Vado Il problema è che sono difficile a colpire Perché sono fini Mi hanno anche ucciso Eh, vedi, vedi Maledetti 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 Beh ragazzi Noi ci vedete Ci vedete Asciendaci un bel like E se ne è pronta In questo nostro video Potete considerare A like e iscrivervi Per non perdere gli altri episodi Ciao, alla prossima Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao